mangia i centrifugati? Chi? I femminielli. Sono buone. E siamo leggeri. Sei un femminiello? No, oggi sono anni 90. Sono secondo me duro sei... degli anni 90. Quindi sei Steven Seagal. Sono più Lorenzo Lamas. Dov'è? Non ho le giacche da quello così costose e così brutte da essere Steven Seagal. Vabbè. Pensavo Lorenzo Lamas sono un po' di pancia da Steven Seagal. Allora più Steven Seagal che Lorenzo Lamas con la pancia non l'ho mai visto. Sono quelle a fregna veramente. Ciao Felice ragazzi, Gressio! Adesso finirà me. Sigla! Come state ragazzi? Ecco. Spero sta? Che stiate bene perché io sto abbastanza bene. Allora qua sotto mi rispondete hashtag stop. No. Bene ma non benissimo. Io voglio sapere davvero come state. E mi taggate Shade. No, io voglio sapere davvero come state. Perché? No, perché mi interessa e voglio sapere la loro salute mentale e psicofisica. Raccontatemi della giornata, raccontatemi di quello ma che ma tutto nei commenti devono raccontare la giornata. Ma sì, io mi piace leggere, poi io non ho niente da fare la sera, mi leggo. Ma leggi un libro. Ma mi piace di più sapere loro, il loro rapporto, il rapporto con la fanbase, con i ragazzi che ci seguono, è bellissimo. Ma quindi mo tutti sotto fanno il diario della sì, loro giornata. Vi prego fatelo. Se lo fate vi metto il cuore a tutti. Sigla! Ragazzi, prima di tutto volevo ricordarvi che siccome abbiamo problemi di nuovo con YouTube e non sta più mandando le feed alla gente, se volete aiutarci per mantenere sul canale ricordatevi il like è importantissimo. Cerchiamo di arrivare a 10.000 like su questa reaction che tanto so che siete capaci. Come 10.000? 10.000, 10.000. Più 20, 10.000 per Madman, 10.000 per Night, 10.000 per noi. 5-5? Dai, un po' di 30.000 like. Se riusciamo a arrivare a 30.000 like facciamo... Mi mangio una bistecca cruda. Cruda davanti a tutti? Sì. Raga, l'ha promesso, eh. Dai. Ti viene la salmonella, che io cazzo rido. Me ne frega, la prendo di toro. Hai nel toro che ti viene il cazzo. Avete mai mangiato la carne di toro? Allora, Night. Allora, seconda intende. No, che fame. Sto dicendo? Fame nella casa. Ma fame non era il guercio. Non lo so, non mi ricordo. O era si chiamava il guercio furia. Fame. Per gli amici fame, per i nemici infame. Uno sciame di rime a catrame. Fa anni 90, poi fanno col flow degli anni 90. No, adesso mi sembra esagerato. Ti spacchi adesso così, sì, senza sì, bravo, scaldamento. Senza riscaldamento, senza gli anni 90. 21, 21, vai, produzione 3D. Fame, eme! E tarantelle. È già bello. Senza capelli lunghi. Alla merda, sono uguali, io! Voglio solo fare più, solo frate indoor. Bravo. Tu con la vita loga, io con la vita no. Chiudo mai più la rete, rendi la mille. Solo candy che demine, mini. Ritano bellicieri. Troppo ubriaco, sogno di spalle. Quanto sono fighi perché alcuni dietro le spalle. Ma senti male, che ti sento vergine per recitare. Questi devi recitare, da decifrare. Bravo. Cazzo sì. Wow, che produzione! Quanto è rimesso il testo di Mad Men Night? No, prendo quello che mi spetta. Vedo un mostro nello specchio, sembra uguale. C'è una muta palla in buca golfista. Topisma. Moltiplica i soldi, chi scorno le confisca. Non mi fido se è stato no fisma. Bella, dai. E lo dobbe, ombre. Presto ho già avuto troppe coppe. Sto con queste troie la notte, le botte, le... Buon freestyleone, però ci sanno. La solita solfa, e poi che non è stoppa. Rocco la bocca, tipo rocca la goccia. Fra tanta roba, sto con le date zero. Con l'idea dello zero. Bello. Calmo, sto con l'aglio, taglio barre, non sbagliano. Non la storia one take. La deloria che passa nello Star Game. E fare, fare. Devo leggere perché non ho capito. Sì, anch'io. Guarda 3D, oh. Ah, bella la scena degli aerosol alla fine. Con tutte le cannette devi stappare i polmoni. Raga, musicalmente ha spaccato. Tutti e due hanno spaccato. Sì, ragazzi. All'inizio mi sembrava Madman e invece era Night. Sì, ha preso molto il flow di me. Perché non ti chiami Nightmare? Nightman. Minchia, fai... Nightmare. Andiamo subito a leggere il testo perché... Minchia, quando non mi parla Madman di quanto si droga e di quanto spende in vestiti, spacca. Ma spacca un botto. Ma secondo me è per colpa delle compagnie sbagliate. Sì. Siccome ero più intento a sentire i flow, la base, ho fatto poca attenzione al testo, anche se ho percepito qualcosa di interessante. Questi, quelli, tutti gli altri, ma fate i nomi ogni tanto, sono sempre questi. Fanno tipo, zitto, sono ricco, papà, guarda come Pippo, vesto Vuitton, voglio solo fare bingo, dopo bingo, scopo, spingo, fingo che le guardie suonino, hai capito? Sì. Lindor, ho fatto questo cioccolatino per te, non ti mangiare quella merda. Bravo. Più volgare perché più diretto. Sì. Virgola, che non avviene. Sto facendo questa roba,
virgola. Grande, me la faccio solo, frate, indoor. Ok, certo, sì, con sì, le virgole sì, si riesce a dire. Vabbè, la sta merda. Se ribecco qualcuno che rimette un nessuno a paragone con me, glielo metto al culo. Bene. Ok. Questa mi sa che è una frecciatina. Sì. Non smetto col fumo, non smetto, assumo. La tua carriera la la taglio a pezzi e la butto in un buco. Su con la vita, bro. Tu con la vita loca, io con la vita no. Chiudo una rima nuova. Io chiudo una rima nuova. Ho una matita sola, calco fino a renderla indelebile. Bella. Sono Kendrick ed Eminem insieme. Beh, mi sembra esagerato, però vabbè, dai. In Italia rivoluziono. Sono vittima del mio ego, ma sì. Rimetto in piedi, brindano quei bicchieri. Quei, questi, che brutti. Sono un po' ubriaco, sogno di andare su. Ma sono il figlio di un figlio di Troia, niente di più. Bello l'incastro. Ho 23 anni, dovrei parlare di fighe e di canne. Quanto voglio divertirmi con i miei amici alle spalle. Quanto sono fighi perché alcuni dietro alle sbarre. Io non riesco a divertirmi, ho solo me e mia madre. Sono settimane che ti sento quanto rappi male. Sono arrivato a quello che ti pare. Hai capito? Quando dico è arrivato, certo, sì, quello certo, che ti certo. Pare, di quello che ti pare. Tante merci varie. Non che non parlo di come la scena fa la ma è da sverginare. Per recitare questi devi recitare, bravo. Dopo il mio arrivo al tuo live e cicale. Modo di dire, non so cosa. Oh, 10 cale, non lo so. Io avevo capito 10 cale. No, non credo. Tutto quello che ti do è quello che penso. Nessuna cazzata da decifrare, avevo certo, capito è tutto io. Quello che ti dico io. Non è che invento cose. No, niente, non è una cazzata da decifrare. Io se ascolti quando rappo, ricorda che ho fame. Salva tutti tranne me. Io la svolta non l'aspetto. Non prendo quello che mi spetta. Vedo un mostro allo specchio, sembro uguale a me. Ok. Tiro fuori roba nuova che mi dà la ruota tipo gommista. Scena muta, palla in buca, golfista. Copi questa merda, sei lo sbirro che si rivende la droga dopo che la confisca. Bello. Sì, un freestylone figo. Flow Prisma, moltiplico i soldi come un lobbista. Compro ancora sneakers e ce li ho in vista. Okay. Non le Balenciaga. Tanto questo il fisco non le confisca, bravo. Capito? Infatti questa l'ha fatto pisciare. È figo. Non mi fido dello stato golpista, bravo. Prendi, senti cos'è stato Noizma. Drug killer, mi trovi in classifica o dal drug dealer? Eh beh, certo. Senza coca, ma il cervello va a mille, bravo. Mezza strofa, vicrivello, roba di livello. Senti il dislivello con me, ombre. Però mi piace sempre il fatto che continua a ribadire del no coca, no coca. Non è la prima volta che le sento. A lui piace la fietta. No. Top ganger nelle casse, fuma bombe. Ho la schiuma, dompe, scoppia troie. Una bomber. Una bomber. So con questa troia la notte, le botte, le coccole. Tanto questi beats come zoccole. M sopra il beat e la hit, la solita solfa. È vero, eh. Rappo con rappo che non hai stoffa, che non sei Jimmy Hoffa, che sono sempre più toffa. Il mio flow tipo tonfa. I tonfa sono quelli degli sbirri americani. Ok, che sì, sì, dal, sì, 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 sì. Ti gonfi, il tuo che si ingolfa. Spingo il nostro tipo corsa. Fra, brindo e bro con la vodka. Vibo roba alla goccia. Fra, tanta roba alla loggia. Ci fumiamo quest'oncia. Fra, money flow tipo pioggia. Tu stai col team Ococcia Dio. Ococcia Dio make it rain tipo freccio. Freccio. Con tre zeri. Sto con lei da te Zenith. Certo. Con gli dei dello Zenith. Quindi dell'apice. Sì. Tu fai ridere Zelig. Galli in questo pollaio. Taglio barre e non sbaglio lo stile. Sai che non sballo. E non dire mai che non spacco. Sono competitivo, ma ho sempre avuto il rispetto. Tossico recidivo, c'ho sempre un tubo discreto. Bene. Cos'è un tubo discreto? Non sono né vecchia né nuova scuola. Sono la storia. One take. La DeLorean che passa nello Stargate. Cos'è la DeLorean? La DeLorean è la macchina di Ritorno al Futuro che passa nello Stargate. Ah. Quindi che va tra le stelle. Citazione. No, è bello. figo comunque. La DeLorean che passa nello Stargate spacca. Sì, sì, ma è bello. Madman, quando fa queste cose nerd, citazioni, le cose. Ci sono cose che non mi piacciono di. Sì. Cose che sono fighe perché sono Beh, fighe. Tecnicamente non gli si può dire. È uno dei migliori e non può farci niente. Poverino. Tecnicamente ha spaccato. Hanno spaccato tutti e due tecnicamente e ho sentito rap. Raga, questo è rap. Cioè, questo è rap. Non inventiamoci cazzate. Se vuoi sentire il rap, se vuoi sentire una roba. Cazzi, treno. Questo è il treno del Balenciaga. Che giacca. Che scarpa. 3K. Parliamo di ascoltare il rap. Quando parliamo di ascoltare l'hip hop, anche semplicemente di storia. Questo è questo. Questo cioè, è rap. Raga, è questo qua. È il fatto che si sia meritato una tendenza. Anche porca troia! Treni! Matrimoni! Tutto oggi! A matrimonio! Una pure natale! Non è capire che è nata a Milano! Se aspetti un figlio te vuoi sposare! Pure se non può pagare!